A questo qua è Ken in realtà, quindi il fidanzato di Barbie Ciao Ken, quando ti vedo mi illumini la giornata Anche tu Barbie, zuccherino mio Se dovesse mai succedermi una cosa del genere, ammanettatemi e lasciatemi lì Ma che bello, giocare con questo quadrato Che salta gli ostacoli di lato Ma sto gioco poi chi se lo piglia Se tu perdi ti ammazzo la famiglia Porco demonio, porco morto Perché nel 1800 la gente moriva di infarto per questo Mamma mia ragazzi, mamma mia Ho avuto pure un accendino che non volevo accendere La mannaia